una piumetta questi sono la frida per l'ultimo giorno e le esotto Camila Sida E viva Napoleone Tutti a annusare i fiori qui ci abita Bali Ehi E chi c'è? Yuhuu Belli fiorellini Sono belli i fiorellini Fredolino Cosa ho detto? Vieni Adesso vado a vedere Chi è che piange? Giotto Ah ma ti pungi Chi è che piange?